Tu giù Mica Dora, non l'avevo vista questa Codise Ecco bene il tuo affarrutto Codise Oh e dai cazzo rispondi oh Guarda il cazzo Mi devo fare anche pure volto Pronto? Quadra Kicco Merlano Ha le mani in alto Fudo guarda Fudo con sei Questa parcia di batteria In che dovete mettere contro XXX Che c'è la cosa Sara Tommasi sul video Ciao sono Sara Tommasi e ciccio bene i vasi C'è il display sull'iPads L'iPads Sull'iPads Sull'iPads C'è la scelta di brutto Autista d'oro mi raccomando Ciao sono Valerio Tomoni Ciao